5, 4, 3, 2, 1, andiamo, destra 6, per sinistra 6, 30, in cima stai a destra il cartello molla, tornante, sinistro stretto, in destra 6 vai su, 30, sinistra 5 due volte, in muro destra 5, 100 vai, alla roccia sfiori destra, in sinistra 5 veloce, 50, sinistra 5 per sfiori destra, 100, in fondo stai a sinistra, veloci occhio, destra 4, in sinistra 4 lunga sporca, in destra 5 meno, poi subito occhio molla, tornante destro al muretto, non lo talli. per sinistra 4, per destra 4 lunga, per occhio su in cima molla al muretto, tornante sinistro, destra 5, per occhio al bianco molla, sinistra 2, in pela destra e sinistra, in destra 2 che gira, in sfiori sinistra, subito sinistra, destra 2 lunga gira, 80 a vista, su in cima occhio molla, tornante sinistro stretto leva, per destra 5, e alla pianta destra 3 sacrifica, in accenno sinistro, in occhio molla, tornante destro no, 80 a vista, per sinistra 3 più, per accenno destro, in occhio sfiori sinistra, al muro dosso, in sinistra 4, in sporca, subito, destra 3 meno, per al muretto, occhio tornante sinistro stretto leva, oddio ci sono giù i buchi, 30, al cartello giallo, destra 5 stretta, in sinistra 4 tra i muri, per ai panigacci, stretta destra 4 meno, dosso sporco, e alla pianta, sinistra 3, in 10 a vista ancora, sinistra 3, in alla casa destra 3 meno, perso in cima alla grilla, sinistra 2 sta interno, in destra 4, 50, a rosso destra 4, in sinistra 5 vai, 50, sinistra 5, scollina giù, per destra 4 lascia correre, per sinistra 4 buco, in destra 4 lunga, in al palo accenno sinistro, palo accenno sinistro, per sinistra 4 veloce sporca, per al rail, accenno sinistro e destro, sporco, per poi occhio alla pianta molla, sacrifica destra 2 più, 20, cambio ritmo con testa, sinistra 4, al muretto, chiuderà 3 più sporco, 20 molto sporchi, e poi occhio a rosso, destra 2, rosso, subito sporco, sinistra 3 due volte, stai a sinistra, per destra 3 più, per occhio molla, destra 2, brutta, destra 2, brutta questa, subito sinistra 2, sporca, taglia in uscita, in destra 4, subito occhio, destra 1, brutta, destra 1, brutta, per occhio, sinistra 2, gira su ponte scivola, 30, alla pianta molla, destra 3, lunga media, in accenno sinistro vai, 80, sporchi, e cambio ritmo andiamo, sinistra 4, veloce a rosso, all'incrocio, stai interno, sinistra 3, no, salta, prepara i freni, inizia la discesa, cambio asfalto, in destra 5, per sfiori sinistra, in destra 4, in occhio molla, accenno destro, subito tornante, sinistro largo, 20, a rosso, sinistra 4, vai, osala, per accenno destro, per occhio al bianco, molla, accenno sinistro, intornante destro, in sinistra 3, in destra 4, apre, in al palo, sinistra 4, in stai interno, destra 3, lunga, in subito occhio alla zebra, prepara, tornante sinistro, no, 150, vai, giù, bravo, alla casetta, in fondo occhio molla, accenno sinistro, in destra 3, lunga, chiuderà, destra 3, lunga, chiuderà, in subito, sinistra 2, no, porca, subito sinistra 2, no, 20, sfiori sinistra, in zebra sinistra 1, gira, in destra 2, in sfiori sinistra, per in fondo la zebra molla, tornante destro, no, subito sinistra 2, la talli, in accenno destro, subito sinistra 2, sporca taglia, in destra 4, lunga, tieni, sporca, in sinistra 4, meno, in destra 5, è concissima, 50, vista, in fondo alla pianta, molla, destra 2, gira, in sinistra 2, no, sasso interno, in accenno sinistro, in destra 3, meno, chiuderà 2, in sinistra 3, dellunga 20, giù tutto, fine prova, va bene, molla, grazie a tutti,